Sindrome di Digve-Merkel-Clausen. È una displasia spondilo-epifise metafisaria per alcuni aspetti simile alla malattia di Morgan, caratterizzata da bassa statura, deformità del torace e degli arti, rigidità articolari e ritardo mentale. Ha una frequenza molto bassa, si riscontra alla nascita o nella primissima infanzia. I sintomi principali sono costituiti da microcefalia, faccia grossolana, tronco corto, sterno prominente, accentuazione della cifosi dorsale e della lordosi lombare, estremità piccole con dita delle mani atteggiate ad artiglio, anche e ginocchia flesse, valgismo delle ginocchia, ingrossamento dei distretti articolari con riduzione dei movimenti, statura definitiva centimetri 120-130. Il quadro radiologico è caratterizzato da displasia del processo odontoide con possibile dislocazione atroassiale, platispondilia generalizzata con corpi vertebrali appuntiti anteriormente e lamine limitanti superiore e inferiore escavate con caratteristico aspetto a doppia gobba in proiezione laterale, ilei corti e larghi, scarsamente sviluppati nella porzione basilare, con ossificazioni irregolari a livello delle creste, che assumono un aspetto festonato a guisa di merletto. Ossa lunghe accorciate, con epifisi appiattite e bordi metafisari irregolari. Lussazione dell'anca. Centri carpali piccoli e irregolari. Ossa tubulari delle estremità corte e tozze, con nuclei epifisari cuneiformi. Pseudoepifisi metacarpali e tasca elettrica ritardata. La malattia si trasmette con eredità autosomica recessiva. Sindrome di Digve-Merkel-Clausen. Albero genealogico del caso seguente, riguardante una famiglia ad alto tasso di consanguineità. Il padre, nato da cugini in primo grado, ha sposato una cugina in secondo grado. Sindrome di Digve-Merkel-Clausen. Bambina di 5 anni. Genitori consanguinei. Ritardo mentale. Nanismo. Statura centimetri 67, peso chilogrammi 7. Testa grande rispetto al tronco corto e tozzo. Petto carenato, torace a campana, cifosi, micromelia rizomelica, gomito in semiflessione, ginocchio valgo. Stesso caso, platispondilia, vertebre a doppia gobba, omero varo, radio più corto dell'ulna con epifisi appiattita, ossa carpali irregolari, metacarpi e metatarsi corti. Stesso caso, sacro iliaca e sinfisi pubblica allargate, assenza delle teste femorali, assenza della rotula, coxa vara, diafisi femorali sottili con abnorme slargamento della metafisi distale, epifisi tibiale appiattita e cuneiforme. Sindrome di Digve-Merkel-Clausen. Bambina a 9 mesi e a 10 anni. Platispondilia. Corpi vertebrali con lamine limitanti e scavate. Aspetto a doppia gobba. Ossa tubulari delle estremità corte e tozze. Epifisi metacarpali soprannumerali. Stesso caso a 9 mesi e a 10 anni. Ipoplasia delle aree iliache con creste festonate, a guisa di merletto. Sacro iliaca larga, diastasi della sinfisi pubblica, cotile irregolare, teste femorali ovali. Sindrome di Digve-Merkel-Clausen.
donna di 29 anni, testa grande, collo corto, tronco tozzo, arti corti, estremità brevi con dita corte di uguale lunghezza. Stesso caso, palati spondilia generalizzata con vertebre deformate a doppia gobba. Stesso caso, bacino largo con altezza ridotta, teste femorali appiattite con collo largo e corto, ipertrofia del piccolo trocantere, condili femorali grandi con gola intercondiloidea approfondita, ossa tubulari delle estremità corte con distretti epifisi metafisari larghi, isodattilia, displasia spondilo epifiso metafisaria con lassità legamentosa, è un nanismo con displasia dei distretti epifiso metafisari, platispondilia e lassità articolare, si trasmette con eredità autosomica recessiva, si manifesta alla nascita o nella prima infanzia con una cifra scoliosi progressivamente ingravescente, la mortalità per disturbi cardiorespiratori è elevata, 24% nei primi 5 anni, 12% successivamente. Displasia spondilo-epifiso-metafisaria con lassità legamentosa. Soggetto nella prima infanzia, collo ed arti corti, torace deformato, anche e gomiti subluxati, dita ipermobili. Soggetto nella seconda infanzia, torace asimmetrico, scogliosi, ginocchia valghe, bassa statura. Giovane di 20 anni, torace asimmetrico, ginocchia valghe, nanismo. Giovane di 22 anni, ingrossamento delle articolazioni falangee, ipermobilità dei raggi digitali. Displasia spondilo-epifiso-metafisaria con lassità legamentosa. Scogliosi iniziale in latente di 2 mesi. Aggravamento della curva scogliotica a 2 anni di distanza. Displasia spondilo epifiso metafisaria con lassità legamentosa, lattante di 2 mesi, estremità distale delle ossa antibrachiali allargate, subluxazione del capitello radiale, ali iliache larghe con ipoplasia del corpo dell'ilio, angolo acetabolare e iliaco sulla stessa linea, collo femorale corto. Displasia spondilo epifiso metafisaria con lassità legamentosa. Bambino di 2 anni, fratello del caso precedente. Angolo acetabolare e iliaco sulla stessa linea. Ipoplasia della testa femorale. Coxa vaga. Displasia spondilo epifiso metafisaria con lassità legamentosa. Bambino di 3 anni, cifra scogliosa, lassità legamentosa, nanismo. Stesso caso, rapido aggravamento della deformità vertebrale dall'età di 5 mesi all'età di 2 anni, con insufficienza respiratoria. Stesso caso, artrodesi circonferenziale, sintesi in compressione ed innesto omoplastico. Recidiva dopo 1 anno con aggravamento del quadro respiratorio e comparsa di dispnea a riposo, non operabile.